e mirko tu segui tale? tu segui tale e io vado? vittelo sai che sarò sempre un tappo io vitto zio caro sgrada grank io ho detto me la gioco almeno rallentano un po figa sto morendo oh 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 occhio altra strappetto qua è mica il pezzo qua è bellissimo vado così cazzuto figa c'è da pedalare qua fai anche rilanciare rilancia rilancia i componenti rilancio zio canaglia si si rifacciamo quelli adesso vediamo quanti sono rifacciamo il droppettino lì l'avete fatto? il sasso quello che scendi e pam è bello quello eh un buco un buco un buco il droppettino e ma sto morendo Stretta eh, vai! Stretta curva! Chi siete? Grazie, siamo in tre! Muttana che gamba molla! Chi! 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 Sì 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 Sono morto Sì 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 Voglio morire Sì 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 Sì